Tiger Man E' l'uomo tigre che lotta contro il male Combatte solo la malvagità Non ha paura, si batte con furore Ed ogni incontro vincere lui sa Ma l'uomo tigre ha in fondo un grande cuore Combatte solo per la libertà Chi spende i buoni sa cos'è l'amore Il nostro eroe mai si vederà Ha tanti amici e grande la bontà Ma con nemico non ha pietà Vieni Pietro Eccola presa Aprile il controllo Dario Eccoli qua Tendi, piede, era sbagliato Sali Dario Presa Pietro Devante Pietro Non lo fai girare Tommy Lo vedi? Subito, subito Leo Leo Vieni, vieni Vieni Pietro, vieni Siamo usciti Vedi, vedi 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 Regione, buona L'aveva lavorata bene Dai Ma Tommy Se lo fai girare Se lo fai Te l'ho detto Vedo la palla Dario Vedi un metro Tommy Sentilo Sentilo Dario Giù, giù, giù Eccola di cuore Siamo attenti Vieni, vieni Dai Un momento senza palla Un momento senza palla Siamo fermi Dario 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 Presa noi Presa noi Presa Dai Dai, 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 dai Subito Dario, sali Rosco Grande Pietro Bravo Dunno Dario Dai, dai Fin Bene Davide Grazie Bene Qui c'è Senti Questa Devante! Dai da lì! Deciso! Davanti dai diretti! Deciso! Non andare a ricercare più volte! Non andare a ricercare più volte, Lore! Stiamo affrontati! Gioca! Gioca col vicino! Dentro! Gioca col vicino! Deciso! Vado dentro! Vado dentro! Accelera! Eccola! Eccola! Sono andato! Vado dentro! Vado dentro! Vado dentro! Hai ragione! Devi fare movimento! Dai! Cosa c'hai? Vado dentro! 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 Grazie a tutti. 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 Vai da... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.